Non esistono momenti felici senza quelli tristi. Così come non può esistere il giorno senza la notte. Ti aggiri in questa città buia, senza bar né pub, dove sfogarti e urlare. Nessun posto caldo che ti faccia da casa. Giri senza meta nell'oscurità, a tentoni sfiori sagome e ombre che ti abbagliano. Ti portano fuori via. Hai perso te stesso. Finora hai vissuto solo su un palco. Hai recitato una parte e non trovi più la forza per scendere. Perché hai paura di rimanere solo. Le tue azioni, i tuoi sbagli e le tue emozioni ti trascinano giù e la gente intorno a te urla e ti addita. Ma nessuno può dirti cosa provare né pensare. La vita è la tua. Cerchi di sentire, ma in realtà non riesci a capire cosa vogliono dire le loro parole perché non vuoi ascoltare. Continui a camminare e ti ritrovi a vagare in un deserto solitario che è la vita. Pensi di essere solo a causa del tuo dolore che ti rende cieco e surdo. Ma ad un tratto suona un piccolo motivetto che cheggia nel vuoto del tuo cuore. Lo senti leggero e fugace. E cominci a correre, inseguendolo sempre più veloce, con i polmoni che ti esplodono perché è l'unica speranza che ti è rimasta. E vuoi aggrapparti ad essa. Cresce sempre di più fino a diventare un fascio di luce. Un'esplosione che ti abbaglia, piena di colori. Ed esci in un prato immenso dipinto di fiori bianchi. Davanti a te si erge un muro enorme con su scritto Non sei solo. Allora ti volti. E vedi che la città buia di prima è scomparsa. E oltre il muro puoi scorgere un mondo pronto da scoprire. Con tutte le forze che ti sono rimaste, tenti di scavalcarlo. Ma non ce la fai. Cini, provi, piangi, urli, riempendoti di graffi, ustioni alle mani per l'attrito. E non vedi niente per colpa delle lacrime. Capisci che devi ancora lottare. La strada non è finita. Non devi mollare e continuare a rialzarti. Provare e riprovare. Ma forse per ora... È troppo presto. È meglio che riposi un po'. And you let her go.